Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questa nuova puntata della build battle E stranamente siamo cinque, siamo un po' in troppi effettivamente Siamo tutti Ma chi mi si caga, ciao Sta banana madurata, ormai è da buttà Guarda che dire, è nera, è nera, guarda di schifo È diventata nera, è da buttà, è madura La guerra, mi piace per la banana marcia Ecco Oh c'è un nuovo nudo Dov'è l'homo nudo? Vieni qua, vieni qua Ok, a parte l'homo nudo, giochiamo vai che se no ci distraiamo uomini nudi qua Ma che è? Qual è? Ma quello è un panino Ho cliccato, ho cliccato, sì, ci siamo? Ci siete tutti con me? Sì, ci siamo Ciao, ciao tigre Eccola, tre house, casa sull'albero Casa sull'albero Quindi dobbiamo fare un albero L'albero Un albero Ho visto un albero Sarebbe molto brutto Aveva la radice e non una gonna Dopo questa Questa Ma si può iniziare? Ma no, davvero Io ho già fatto il pianerottolo Sì, quella ho già fatto il pianerottolo Ok Mi ha fatto il pianerottolo Il cervello È arrivato Ma io non so che male a fare i canzoni degli alberi E poi prima l'albero E quello è il problema Questa è la mia prima blue battle Blue battle Blue battle Blue battle Blue battle Blue battle Chi fate vincere? È il mio compleanno Ci stanno le blatte Blatte Ve lo puoi scriverlo in chat Dai Tra te noi ci mettiamo tutti fantastico Wow No, non si può fare Oh, io ancora non ho fatto la casa Sto fa solo l'albero Io sto all'albero Vente pensare Io ancora non ho fatto la casa Praticamente Ah, vedi che non l'ha fatta nessuno Sto a casa Allora, che casa volete? Stata cacca Poi dice casa sull'albero Scusate, scusate, me raga Aspetta La descrizione dice casa sull'albero? Sì Proprio sull'albero Triauto Di sopra Perfetto Tu l'hai fatta sotto No, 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 no Vedrai Ho capito come le fare Vedrai Non c'ho ragione Perché? Zitti, zitti No, no, no Non mi puoi rubare l'idea Io non ho capito ancora Non mi puoi rubare l'idea No, no Invece giù È troppo più facile Così Mastardo Fai l'albero sotto No, fai Non ho capito io Non ci avevo pensato Dove stanno le rossa? Questa l'ossa Io voglio saperlo Voglio saperlo anch'io Per favore Come si chiama l'ossa in inglese? Lossa Ma che cazzo stai a dio? Ma che ti sei drogato? Ma che ti sei fumato? No, no, eccolo Trovate Mamma mia Guarda Se non vinco Sto a buio Il battle Tu lo giuro Guarda Mi servono i brick E tanto Anna vinci Anna vinci Che singa Anna vinci Che ho messo la pianta In un albero Mannaggia Quale? Non la conosco Mancora io Mannaggia Sailor Moon Sailor Moon Nel culo ce l'hai tu Cazzarola Non gliela faccio Mi servono pure i vetri Ma tu li trovo No, io non ce la farò Penso Eh, che volete farci? Io faccio una casetta piccola Tanto mica serve una casa gigante Basta che hai una casa E poi sono quelle sugli alberi Beh, eh Mica puoi fa Ok Quanto manca? Due minuti O la madre osca No Il tettino Voglio fargli un tetto Non ce la faccio No, io faccio ancora il vetro Vetro, vetro Mi serve vetro Come si scrive albero in inglese? Ma che cavolo ne so Che me ne frega Eh, come però? Chi ha carne L'ho appena detto Sì, te l'ho appena detto Te l'ho appena detto Io te ci manderei pure Ma perché insciannate voi? Ma perché va Vaffanculo No, no, no Basta Questa è la perfezione Basta Le porte Mi serve una porta Mi serve Vabbè, ma la faccio Lo scoglio Vabbè, se no Mi serve una porta Dove stanno le porte? Fai prima a scrivere Porta Porta Ah, porta Eccola Eccola No, ci sono le porte più carine Com'è? Vaffanculo Ma io questo Guarda che mi fa cagare Probabile No, no, è carina Adesso mi servono le, le, le No, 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 no Ma che stai scherzando? Oh Minuto Quanto odio sto gioco Non giro più in gioco Più poi l'odio Eh Stava a venire qualcosa di brutto Ok Mi si è salvato in calcio Che stai a fa' un pene Che stai a fa' No, stava a vedere qualcosa di brutto Ah Stava a fa' tortezzo Quanto manca? Eh, poco Pochissimo 30 secondi Oh, la madò Fa' tortezzo A me viene l'infarto prima o poi Che gioca a sto gioco 30 secondi Corri, corri Io ho finito Corri, corri No, regà Io, io Me lo sento Io vinco Perché vinci? Perché hai fatto la trollata O perché? Perché ho fatto la trollata Cioè, no Devo assolutamente vincere 15 secondi Come si chiamano le scale? C'è chi scende e c'è chi scale Eh, non mi ricordo Fatto Finito Dai, glielo ho fatto Dai Dai, glielo ho fatto Questa è la mia La casa Sull'albero No, no Ok, questo è geniale Io sai, io no Io gli rosco Ma perché sono più grandi le case Che l'albero? Questa è la mia Oh Questa è carina Vabbè, dai Sono buono Giusto per il cesso Oh, ma aspettavo Il caso di peggio Invece la Maria è venuta Oddio, questo che cos'è? Questa è carina Oh Questa è la casa sull'albero Good Anche se l'albero non è proprio un albero Io gli do Ok, non mi piace molto E dietro non è finita Ficcato Oh, oddio Questa è carina Eh, questa sì Ok, come cazzo ha fatto? Non so se dai Epic pure a lui, eh No, Epic io lo devo dare, dai E come cazzo ha fatto in 5 minuti? Oh, è bellissima Leggendarica Cacchio, ha preso leggenderi E cavolo Era questo vince Come ha fatto a prendere leggenderi? Oh, che bella Poi questa Carina È mia Molto carina È la mia È la tua, amore Che vuol dire leggenderi? C'è nel senso Che qualcuno Più della persona Che è questa roba? Ah, ma è questa leggenda Io Questa è la mia Oh, che serina Da cazzo di porte Che è? Mi so perso Io gli do good È carinissima Ma non c'è lo spazio È casa piccola Questa È stupenda L'albero non c'è No, qua gli do E beh, ha dovuto tagliare l'albero Per fare le assi No, io d'accordo Ho capito Questa non mi piace Questa è una palestra di Pokémon Che roba? Ah, super pupa Sala via Roccia La sua derba Però è una casa nell'albero Praticamente Questa è derby Olla Ma dai È la più bella la mia Questa è la sua La mia sorella Dai, regà Per fuori È la più bella la mia Dai, per fuori Metto pupa Oddio Mi piaceva di più Quella di quella Che ho fatto di tutto Ti ha vinto Ti ha vinto Beh, questa era veramente bella Oh, sto secondo È terza e quinta Io, sto terza GG Io, quinto Che stavo Va bene ragazzi Avete visto questa Buil battle Tutti e cinque Qui Bala da merda marcia E almeno E non ha vinto No, tu no Però almeno due di noi Ci sono arrivati Nella posizione Una, due, tre Era il mio Comprevano Ecco Freghete Era E tu è bene Mi dispiace Spegni le candeline da solo Ciao Va bene, dai Ci vediamo La prossima puntata Ciao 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 Grazie a tutti.